10 euro e 99 centesimi, non ci fa niente, non ci fa niente, vieni con me stamattina, ancora più grandi, banco ancora più grandi, non ci fermiamo mai, vieni con me, Lupini 1 euro e 99 a chi, guarda, guarda come sopra, 1 euro e 99 a chi, scompri 2 euro, salmone 10 euro, intero 8 euro, ostri che, 6 euro faccia, farfallini e robinuto, guarda, ostri che grandi, 8 euro a parte, che spettacolo c'è di stamattina, facciamoci prima una parola, tutti i vivi, 3 e 99, guarda qua, guarda qua, guarda qua, facciamoci poco, facciamoci nuvese, stai stamattina, vai, vatti sotto, andiamo a presto, c'è, Merluzzi 4 e 99 a chi, croci 2 e 99, guarda, guarda pesce, facciamoci stavano l'altro, vedi, seppie fresche, 7 e 99 a chi, c'è, fresche e fresche, 7 e 99, guarda che spettacolo, guarda queste seppie locale, prendi gli occhi, gli occhi, gli occhi, vedi, vivo, pezzogne locale, Merluzzi di amo, spettacolare stamattina, Merluzzi locali, ancora con l'amo in bocca, guarda, Polipi Sardegna, Ombrine, 7 e 99, guarda che spettacolo, che spettacolo, bellissima, bollissima, saliamo sotto, vieni con me, vieni con me, vieni, alzaci, sempre 20 eracchino, guarda, sempre di 99, c'è, Polipi locali, vivi, vivi, bocconcini locali vivi, ancora più piccolini, totali locali grandi, triglia di scoglio, scamponi giganti, calamari freschi, gamberoni viola, sogli, pezzogne locale, spigole grandi, cosci locali, ricciole, andiamo a vedere i prezzi fatti di stamattina, spettacolo del mare, sempre a Boveschi, il maltempo non ci fa niente, non ci fa niente, non ci fa paura, pezzogne vivi, spigole grandi, pananzelli proci, la pananzella che ti vengono a fare, pescatrice 10 euro, orate grandi, guarda questi belli dendici, pagri dendici, polipi grandi, oh, del cazzo di 38, arrabbi, o Mario nel luo, l'ambuca è bella, 6,99, gamberoni, seppie fresche, 8 euro, cocci grandi, scampi 6,99, polipetti veraci piccoli, 12 euro, cocci, 2,99 euro, polipetti 8,99, ma il luo su 4, questi gamberetti, guarda su, guarda, ho una mancanza, a noi non ci mancano mai, cefali 2 euro a chi, calamari 10 euro, pesce e bagnate, si fischi e bagnate, guarda che spettacolo, riprendi, guarda, 7,99 euro a chi, orate spigole 5,99, sal per 2 euro, scompri 2 euro, vieni con me, cece, vieni, ti faccio vedere una cosa, aspetta la roba, questa faccina, pesce e spada, vengo, vivo, quando di qualche notte, vieni, vieni, vieni a prendere, cece, vieni, andiamo a capo, posso che per tutti, posso che per tutto il popolo, di tutto Napoli, vi aspettiamo a tutti, voglio, a scena, e sempre a stessi, voglio, tutti i giorni, la stessa storia, prego, andiamo avanti, voglio, vi aspettiamo a tutti, ma tutti un bacione forte da Robin Hood, vai,